Allora, Contessa Attack, come stiamo? Cosa dice il livello quest'oggi di questo fiume fra i suoi preferiti? Non lo so, perché l'anno scorso l'ho fatto anche da sola, ma è passato un anno. Cosa sarà cambiato? La preparazione specifica o il fiume? Secondo me niente, perché il fiume non ha mai avuto. Ma sai che bella fresca l'acqua? L'acqua è fredda, l'acqua è ghiacciata. Madonna, raga! Porca troia! Bronstein Rapids. Beh. Dobbiamo stare il pezzo di là. Quindi da lì dove c'è quel legno là di traverso, tutto a destra. Quindi magari prendere anche la di là. Praticamente all'eccezione del cartello in cui è meglio parcheggiarci alla sinistra, oggi più tranquilli sono tutti a destra, più a destra. Attenzione all'ultimo buco qua sotto qua che potrebbe essere stronzo. Dopodiché vediamo. Cominciando sulla scritta, bevi Coca-Cola, scende dai presepi fini, appena giunge sera, quando musica e miseria diventan cosa sola. La gioia della vita, la vita dei gnocchi dei bambini denutriti, allegramente mal vestiti, che nessun detersivo potente può aver veramente sbiadito. E corre sulla spiaggia atlantica, seguendo il calcio di un pallone, per finire nel grembo di grosse mamme antiche. Adesso come cazzo gliela riportiamo la barca? L'anno scorso ho fatto i bagni. In realtà si deve ciao! Da qui a Merano, dove c'è il... Io prendo e compro le cose così perché mi piacciono da vedere. Adesso speriamo che mi piaccia pure da provare, perché altrimenti dovrò cancellare l'ordine, ma non lo faremo perché ci piacerà. Che bella barca! Hai visto? La prima sensazione è molto stabile nell'acqua, scivola bene sul corrente, dando peso indietro, si va indietro, effettivamente. Bene, dai, vediamo un po'. Ah, però! Finire nel grembo di grosse mamme antiche dalla pelle marrone.
il sangue delle genti dai canti e dalle risa rinvigorite, che nessuna forza, per quanto potente, può aver veramente piegate.